sarà lì poco quelle tempo. Che mi hanno condannato. Lo stanno chiudendo più sotto piano e ti troveremo un'altra sistemazione. Non leggo nemmeno più giornale. Chissà cosa. Perché parlo di una che non sono io. Ti vedo tre volte la settimana. Sono certo. Quel mostro. In compenso mi fanno tante cose di brutto. Per sé. La minacciava. La ora sei un'altra persona. Sei una stronza, sei una puttana. Voglio andare, lasciami stare. Ma che questa cella, se vogliamo andare d'accordo, ci sono poche regole chiare. Tu devi sempre stare zitta e fare quello che dico io. Facile, no? Hai capito? Sì. Sono vecchia e sorda e non ho sentito. Dai che giochiamo ai Marines. Più forte! Ho detto sì! Lasciami in pace! Non sopporto quando le persone mi toccano. Minuti. Ore. Ridono quando se ne vanno, sazi del mio corpo, delle mie urla. Graffi che bruciano su ogni millimetro della mia pelle. Mi sento sola, mi sento precipitare in un buco senza fondo. Vorrei smettere di respirare il mio vomito. Ho smesso di costruirmi i muri intorno. Le parole mi sono uscite sporche, piene di fango, piene di detriti, minacciose come un fiume in piena. Se non ci fossi io qui, con voi due sarebbe una discarica. E allora? Siamo feccia dell'umanità, siamo reinette della società, siamo creature mostruose, o no? E quindi? Qual è il mio destino per voi di vivere nell'immondizia che si posa? Parla per te. Io non ho rinunciato alla mia dignità, al decoro. Io non ho perso la speranza, io. Io ho il mio Dio e lui non mi abbandonerà. Lasciate che gli scarabaggi vengano a me. Piantala. Io la smetto di scarabaggiarla. Io sono innocente. Innocente. Sono stati mostri. Che acquattati nel buio si sono presi il mio bambino, attraversando i muri, passando sotto le porte. Il mio bambino era così bello che loro invidiosi se lo sono portato via. Non sono riuscita a fermarli. Sono stati loro i mostri, i mostri, i mostri. 3, 2, 1. Auguri! Auguri! A buon anno! E domani? Che tempo farà? Domani. Si potrebbe andare tutti quanti allo zoo comunale e vedere come stanno le bestie feroci e gridare aiuto, aiuto, è scappato il leone e vedere di nascosto l'effetto che fa.